Ma secondo te quanto freddo sentiremo? Eh, io ne so, ho portato doppio scaldacollo, doppi guanti, la termica sotto Eh, io ho il completo che cazzo ne so, quello termico, ed è quello tipo quello da neve Sentirò freddo Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi un piccolo gruppo di intrepiti sfiderà il freddo e la neve che troveremo su al Terminillo Ora io ho detto piccolo gruppo di intrepiti ma io mi sono messo d'accordo soltanto con Fasapolli E lì al punto d'incontro so che troviamo Dario ma essenzialmente non so se siamo solo noi tre o c'è qualcun altro Certo ce lo potremmo portare un pannoro La galleria che paura fa Io me metto de quinta tettantana e Fasa me sorpassa Me slascia coi cerchioni Madonna che trip Sto a fa un viaggione Ma tra l'altro non avevo notato che Fasapolli si è tenuto il cappellino del big ride ancora in testa Lo lo mette pure io Ed eccoci qua giunti al punto d'incontro dove gli intrepiti andranno sulla neve Non c'è un cazzo di nessuno Intanto che arriva Dario e non so chi altro vi faccio vedere la nuova arrivata sulla moto E questa purtroppo me la sono ritrovata sulla moto perché poi l'ha detto che la devo portare sempre con me E se Paolo ti mette qualcosa sulla moto tu la devi tenere per forza Sennò ti succede di tutto Ha detto al massimo te la puoi perdere Secondo te è una coccinella o una lucciola? Si chiamerà Priscilla la lucciola Sembra un nome hard Ma non è così Ma tu spero che c'è qualcosa sotto quei jeans Due cartavaglie sempre e due palli Infatti ti vedo un po' imbottito Non mi aiuto Che ho visto qua te mancano la video Che sono due che me ne vedo Hai visto poi dicono Ducati Ducati Che cacchio sei a fa? La moto perfetta della neve Via ci va E viaggiate a Modino Il gruppo di impaviti praticamente è Fata, Dario, io e Manu che sta qui dietro Più che impaviti siamo dementi Schifo Benzina, benzina Per voi che non siete organizzati e non l'avete fatta prima di partire Naggia a voi Andiamo al caffè? Non lo so Siamo partiti da tre quarti d'ora fa Era l'appuntamento Siamo arrivati Benzina scrocco La mia preferita Arrivo E la messa tutta A mano tu però non può dare forse speranze così Ho cambiato un po' con la stessa storia Benzina scrocco La mia preferita Non ci entrano dentro 30 30 euro là dentro entrano Porca miseria La porta ha spinta La vecchia tecnica porta la spinta per non far sentire il motore Non va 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 Non è più pazza Però niente Mi ho battuto E non c'è niente da fare Non vale Masapolli, non vale così C'è niente da fare, finché non infilo la, non lo so Che cacchio è, la quinta, la sesta Il cappone sotto è una vera bestia Ho vinto io, ho vinto io 1-0, ho vinto io Siamo praticamente arrivati al Terminillo Sopra c'è la neve Vedo tutti i punti d'ombra bruttissimi Cui probabilmente, non lo so, che ci sarà ghiaccio Speriamo da no Andiamo a un passo discretamente a Arzillo Ma, mind the way Cacchetta, si mette così col bagnato Si mette una paura Fottutissima Non vale, c'è meno cavalli di me Così Scusa, vado a caso Che stigata raga Spettacolo Arrivati Tutti quanti ci prenderanno pescemi Tiè, guarda, quel ghiaccio Ah, ma ora non siamo i soli Ah, ma ora non siamo i soli Ah, ma voi siete matti con te con me Ah, ah, ah Non è sicuro, ma poi c'è che non frega Ah, ah, ah Questo è tutto a bianco What the fuck Niente, ogni volta che arrivo qua Ogni volta che arrivo qui Non si vuole accenne Mannaggia la zuzza Oh, meno male Non gli piace il terminillo Incredibile, oh Sarà differenza d'altitudine Che cacchio ne so Sei troppo sensibile Non è che mi state proprio a convince tantissimo Questa è la pappetta Quella che ti fa cadere Non c'è un super motarde Non c'è nemmeno una naked Bastardi Gira, gira Gira, gira Dove sta andando? Da là? Ma dove sei matto? Dove sta fare io? Ma dove sei matto? Ma dove di lì è tutto fragico? C'è sta la neve Ma non è cazzato però È acqua, eh Se cado mi ti inculo Eh, ridi, ridi Eh, però guarda che bello, cavolo Che cavolo stai a farli in mezzo Sei un'idiosa È di qua Fiamo un po' di foto Ma che cazzo c'ho? Non ne vede? Ah no, niente Pensate che ce lo scherano Non ne vede dentro lo scarico Stai sano Mette paura Oh, tu cazzo vai Portacci Guarda, andavo direttamente Che c'è sta lì? Aspetta, fai una cosa Guarda un po', guarda che c'è sta Dai a vedere che c'è sta lì No, no, no No, andavo giù No, andavo giù No, andavo giù Oh, no, andavo giù Stai fuori Stai fuori Stai fuori Dario Butta giù la moto Che stai a fare? No, ora, non fa cose strane Non fa gente di consulti, eh Dario Dario Dai, no, Dario Sei una merda Dai Sei disgustoso Metti in piedi sopra la moto Mazzate che derapatona Bene, io direi di salutare il Terminillo Il suo paesaggio innevato Ce ne torniamo verso Roma Abbiamo deciso che ci fermiamo Sulla strada del ritorno a mangiare Anche perché sto svenendo dalla fame Quindi Vai col time lapse del ritorno Piscione Come sempre Oh, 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 Pasa, dove vai? Poi un minimo di ritegno Vai più dentro, no? No, quando hai finito, puttalo Aspetta che c'è un sassolino brutto C'è un sassolino malvagio In mezzo strada Questo sarebbe qualcuno camo Dovevo piano piano da davanti Che botto che fa Come dice un refresh di Iron Man Hai perso Hai perso Scusa, non ce l'hai il cambio elettronico a te? No Non ce l'hai? Ma io sono sempre la visione È la prima volta che provavo a non usarla È un po' di cari importante Cioè tu senza cambio elettronico Dove vince Lo sdrad lo fa sempre Ma lo sdrad lo sdrumi, purello Lo sdrad pure in discesa lo faccio Stiamo a stare a casa perché sono stanco morto Spero che il video vi sia raggiunto Qua sotto trovate tutti i link O per i social Instagram Facebook Telegram Noi ci vediamo Come sempre Al prossimo video E Aspettate Aspettate che Che finisca la curva Perché salutami in piena curva Non mi pare proprio il caso Oh ma che è finita Oh eccola qua E Ciao E questo l'abbiamo fatto perché quando si va in dei posti dove c'è del sale per terra Che è corrosivo È sempre bene toglierlo prima di posare la moto E' sempre in dei posti dove c'è del sale per terra E' sempre in dei posti dove c'è del sale per terra Che è il caso che fa in dei posti dove c'è del sale per terra